Grazie Prima rata, allora ce ne staranno delle altre Che bella cosa in a giornate sole Un'aria serena dopo una tempesta Canta Maria, canta, canta Segui da candare, tu vieni con me Che bella cosa Ecco voglio prendi quei soprammobili Sono liberato Mettili su quel tavolo attento a non romperli Don Pasquale qua è tutto rotto, bisogna cambiare il tutto Cambia, cambia, questa qua dov'essere una pensione sontuosa Scialate Scialate Anche voi eh, mi raccomando Abbondante l'arricciatura Va bene, sarete serviti Scialate Yes! Yes!